piacere, buonasera a tutti, good evening everybody. Border Folk second edition, drugo leto che nardimo telep concert, secondo anno che facciamo questa rassegna, anche se già prima l'Unione dei Circoli Sloveni di Trieste ha organizzato diverse belle serate, ma sotto questo nome, presentando i gruppi sloveni del litorale e la seconda edizione, torej drugič smo tukaj z vami. Border Folk perché ovviamente soprattutto musica folk. Stasera, come vedete, sentirete un po' di country, ma vecchio country, bluegrass. Danes boste slišali malo folka, predvsem country na začetku, potem vokalno glasbo in na koncu seveda reggae ska z našimi trebanci. Ringrazio tutti gli organizzatori di questa serata, ovviamente soprattutto l'Unione dei Circoli Sloveni di Trieste, ZSKD, con il nostro presidente Carlo Ražen presente, e anche Gabriele Centis che dirige la rassegna Trieste Estate, insieme al Comune di Trieste e anche la Repubblica di Slovenia, l'ufficio per i sloveni viventi oltre confine. Torej se zahvaljujem vsem organizatorjem, najprej Zvezi slovenskih kulturnih društev, predsednik Karlo Ražen je tudi danes z nami in cel urad ZSKD je danes z nami tukaj in Gabriele Centis, ki res neutrudno skrbi za vse te koncerte in dejavnosti poleti, Občina Trst in seveda tudi naša lepa Republika Slovenija, Urad za Slovence po svetu. Mi pa smo Blue Kras. Can let me
musica triestina ha avuto forti influenze anche dalla musica bluegrass. E chi l'ha portata qua? Ovviamente gli alleati, no? Gli americani, prima ancora che nascesse il rock and roll, perché gli americani hanno lasciato Trieste nel 54, no? Invece i primi hits, le prime hits rock and roll, Jim Vincent, Bebop Lula, Elvis, più tardo, no? 56, 57. Quindi cosa si suonava qua a Trieste? Lo swing e il bluegrass. Infatti ricorderete la famosa, per esempio, UPI, la famosa I Love You Johnny, I Love You Texas e tante altre che contengono appunto riferimenti bluegrass. Trzaska glazbe bila zelo vplivana od ameriškega bluegrassa takrat. Sigurno so poslušali ameriški vojaki i soldati americani. E adesso, dopo due famose, suoneremo un po' di canzoni nostre. La prima è Rabbit in the Hole. L'ho scritta per il mio amato coniglietto, za mojega zajčka. Grazie. Questa era per Alice, la mandolinista dell'altro gruppo. Iso se moje učence, per i miei piccoli mandolinisti della mia orchestra, Mali Tamburasci di Bagnoli e de Boljunec, che le avevo già tanti anni. Lepo zdravo. Un'altra nostra, questa è Old Train, vecchio treno, Stari Black. Ricordi di quando andavo a scuola col treno ogni giorno? Right.
Grazie, thank you very much. Grazie. E la prossima canzone si chiama A Promise to My Sailor, che parla della promessa del marinaio. E per noi città di Porto non potevamo non scrivere questa canzone che parla di questa promessa che lei ha fatto al proprio marinaio, che l'avrebbe aspettato, ma poi così non è stato. Obljuba mornarju. Ja, naslednja pesem govori o tem in sicer govori o obljubah mornarju, sicer ponavadi je mornar obljubljal punci, tokrat je ona obljubila, da ga bo počakala, potem ga ni, ki je bilo pravi za čakati. Ora un paio di nostre scelte naci. Fly Pigeon Fly, dedicata ai colombi che popolano le nostre città, non solo Trieste. Naši golobčki. La gente ha dimenticato che l'utilità degli animali durante la storia, quando non c'era il telefonino, non c'era la radio, non c'era la TV, eccetera, una volta si mandavano i messaggi anche coi piccioni, e quindi ci siamo un po' dimenticati di questi poveri animaletti, quanto di bene hanno fatto per noi.
In scena Moia, Lord Take Me Home, sempre una canzone che parla del viaggio e del ritorno a casa. Sempre bello tornare a Trieste, è vero? Non lo sentì? Ah, ecco. E adesso basta con le nostre, anche se avremo Sceloschi, non ancora, ma adesso faremo la famosissima Banks of Ohio, che la faremo anche, e siccome esiste anche il testo in sloveno, tudi po slovensko, ko je pela Neca Falk. I ask my love to take a while, to take a while, just a little while, down this valley where no water flows, down the bank, oh I am, and only say you are mine. Waters
Ma come ben sapete, quelli che sono stati in country, di solito ci sono anche delle bellissime voci, cori che cantano e accompagnano le canzoni country, gospel country. E quindi stasera abbiamo portato la cavalleria dalle Leslie Potporo. Un bel applauso per Anna Crusis Vocal Group. Jasna Erika Nicole, Eric et Mathieu. E faremo una famosissima, probabilmente l'avete sentita in qualche film, la più allegra canzone funebre che sia mai esistita, dedicata a tutte le mamme morte. Finalmente Consolo. Yes. Adesso invece faremo una che hanno scelto loro.
canzone che hanno già nel repertorio da tanto tempo, tu puoi piacere di Chasa. Non ti prendi la responsabilità della scelta, quindi. No, non ti prendi la responsabilità della scelta, dico. Ok. Se ne prevzameš odgovornost, je prav vse bomo pa mi. Seveda. Se boste verjetno vsi poznali, probabilmente la riconoscerete subito. Lei siete complimenti, siete così bravi che vi lasciamo da soli un paio di canzoni. Pozdravljeni vsi, buonasera, dober večer, guten Abend, pozdravljeni, kako ste, v redu. Mi smo vokalna skupina Anacrusis, mi siamo il gruppo vocale Anacrusis da Gropada, iz Gropade. Prinašamo vam glasbo, našo glasbo v mesto vokalno in tega smo zelo veseli, zelo ponosni. Signore e signori, vi portiamo dalla vicina Gropada il nostro modo di cantare a cappella che spero sarà di vostro gradimento questa sera. Buon ascolto, per le prossime due canzoni saremo noi a farvi compagnia. Zacznijmy prida,
ci salutiamo così o facciamo colonna? C'è, no? Non sento, come si dice? Questa è una nuova canzone triestina. Non vi dico il titolo perché è molto chiaro. Parla di un personaggio ancora vivente. Perante. Grandissimo rappresentante della cultura triestina. Questa canzone gli ho scritto, gli ho dedicata quando facevo ancora quelle seratine col Pumpkin Cabaret. Un saluto al Pumpkin Cabaret.